Dato che l'andamento e le usanze e gli avvenimenti e i luoghi di questa mia vita sono ancora infantili io tengo afferrati con ambe le mani questi ultimi avanzi e queste ombre di quel benedetto e beato tempo dove io sperava e sognava la felicità e sperando e sognando la godeva ed è passato ne tornerà mai più certo mai più vedendo con eccessivo terrore che insieme con la fanciullizza è finito il mondo e la vita per me e per tutti quelli che pensano e sentono sicché non vivono fino alla morte se non quei molti che restano fanciulli tutta la vita Musica Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.